Pronti? 1, 2, 3. Buono il segnale, velocissimo Varadero, conquista la testa nei confronti di Zurro ZL. Gli altri più indietro tutti in fila indiana. Vediamo Zurro ZL che sposta presto numero all'esterno. 8 Zaffiro Top squalificato. Penalizzato Zaffiro Top, va a chiedere strada Zurro ZL e dopo 300 metri si avvantaggia, passa a condurre nei confronti di Varadero, mentre in terza posizione segue Zitrunas, quarto iniziale svelto 29,8 considerando la partenza con i nastri. Si fa luce intanto anche Vincent Trio dal secondo nastro che cerca di progredire all'esterno. Intanto il ritmo è veloce, i 600 se ne vanno in 45 secco da 1,15. Varadero incollato alla schiena di Zurro ZL, più indietro c'è sempre Zitrunas e gli altri a seguire in fila indiana. Completamento ormai del mezzo miglio iniziale, 800 metri in 1 minuto e 3 decimi. Ha leggermente rallentato l'azione Zurro ZL, rimane in scia Varadero, poi Zitrunas e Vincent Trio che continua invece nella sua progressione esterna e dopo 1 chilometro in 1,16,3 perviene a ridosso dei primi. Vincent Trio si porta in breve a ridosso di Varadero, lo copre dopo a 800 dalla conclusione, tenta l'aggancio con Zurro a 750 dal palo. Zurro ZL sempre in vantaggio, Vincent Trio però viene cattivo, a contatto è sempre Varadero, poi Zitrunas. L'errore intanto di Varadero a 600 dalla conclusione consente di prendere fiato a Vincent Trio che può accodarsi in scia a Zurro ZL che continua a guidare a poco più di 400 metri dalla conclusione. Intanto si avvicina anche Zitrunas, gli altri sono discosti. In vantaggio Zurro, in seconda posizione Vincent Trio, in testa c'è Zitrunas. Completamento della curva finale, ingresso in retta d'arrivo con Zurro ZL che è ancora margine di vantaggio sui rivali, 14,7 il parziale, allunga ancora Zurro ZL, nel finale viene a concludere netto vincitore, secondo posto per un ottimo Vincent Trio, al terzo finisce Zitrunas. 1,15 il ragguaglio conclusivo per il vincitore Zurro ZL, in sediolo Cesare Ferranti per il training di Matteo Restelli. Andiamo a rivedere, bel successo di Zurro ZL, 1,79 la quota al totalizzatore in chiusura per il vincitore Zurro ZL Cesare Ferranti.